Aspettiamo se volete Su, su, tutte e due io li ho fatti, su! Oh, c'è gente va dietro No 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 Aterrato Era l... Un fatto Sto fatto Da l'altro Da l'altro Sto arrivando Lo fatto Va bene Sono riuscito a farlo, grazie a Dio Uno, uno in volo da me Fatto No, sono là Fatto uno L'altro là Di Settos Sto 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 Ok, ok, ok Ok, ok Ok, ok Ok One